Mio padre partiva spesso. Il giorno prima della sua partenza, mia madre tirava fuori dalla cassettiera e dall'armadio quello che gli sarebbe servito. Piegava con cura camicie, pantaloni, mutande, canottiere, calzini e fazzoletti di stoffa e appoggiava tutto sul letto. Si fermava un attimo a guardare quella massa indistinta di indumenti e poi iniziava a dividerli. Metteva uno sopra l'altro una camicia, una canottiera, un paio di mutande, un paio di calzini e un fazzoletto di stoffa. Faceva delle piccole pile ordinate, una pila per ogni giorno che sarebbe stato via. Sotto ad ogni terza pila sistemava un paio di pantaloni, una giacca ed una cravatta. Poi, con una logica perfezionata degli anni, infilava tutto in una vecchia valigia di pelle marrone. Fermo, appena fuori dalla porta della camera, osservava questo suo lento rituale. L'aria vibrava di tensione, quasi pungeva la mia faccia di bambino. Doveva andare mio padre, portava i turisti in giro per l'Europa con il pullman e lasciava a casa me e mia madre a fare le solite cose, ad aspettare. Era il suo lavoro. Per me l'Europa di mio padre era fatta di carta, composta dalle tante cartine stradali che teneva in una cartellina di plastica bianca dell'Adria Tour e che mia madre appoggiava, dopo averla chiusa, sopra la valigia. Lì dentro c'erano i viaggi di mio padre, le sue strade, le sue fughe, i suoi racconti, tanta sua vita. Numeri di stati che per me erano solo un fitto reticolato di strisce rosse e nere, numeri e nomi di città e paesi che mi sorprendevano. Quelle cartine piegate erano per me l'altrove. Ogni tanto, di nascosto, le prendevo dal cassetto sotto il comodino, le aprivo sul letto e seguivo con il dito percorsi improvvisati. Passavo città, attraversavo fiumi, pianure, montagne e mi chiedevo cosa avesse visto mio padre nei suoi attraversamenti. Se magari proprio in quella città, sotto il mio dito, si era fermato a mangiare, a dormire ed aveva conosciuto qualcuno. Dopo averle rimesse a posto, continuavo a ripetere quei nomi per costruire il mio viaggio, a riviverlo nella bellezza della sua inesistenza per giorni. Non parlavo molto mio padre e quando rientrava aveva addosso gli odori dei luoghi che aveva attraversato. Ogni tanto a cena ci raccontava di problemi al motore, di incendi, di polizia, di mari aperti e burrascosi, di strade schiacciate dal sole. Entrava così il mondo a casa nostra. Con gli anni ho cominciato a capire dove sarebbe andato, se ad ovest o a est. In casa c'era un'energia diversa quando doveva andare di là, in Jugoslavia. Passare quel confine che avevamo quasi in casa dal 1947, era un gesto che imponeva attenzione, in qualche modo faceva paura, di là. C'era il mondo di cui sapevamo molto poco, che per la sua estrema vicinanza evitavamo di sfiorare, quasi scottasse. Di là c'era una cultura che non ci facevano studiare, una lingua che non ci facevano imparare. C'eravamo noi e c'erano loro, tutto qui. Di là si andava a comprare la carne, sigarette, a fare benzina, ma passare oltre la sbarra, affrontare la dogana, toglieva sempre sicurezza. La polizia non era come la nostra, le leggi non erano come le nostre. Si finiva in galera per poco e ci si restava per molto. Di là c'era una sorta di freddo orrore muto. Su quel confine, sceso dal Baltico, finiva un'Europa, ne cominciava un'altra. Finiva il mondo, ne cominciava un'altra. Quando mio padre doveva andarci, l'aria di casa si inspessiva. Quella preoccupazione scavava la faccia di mia madre ed un grigiore triste, squadrato, il grigiore dell'est. Velava gli occhi di tutti noi. I giorni in cui mio padre stava di là erano veramente giorni d'assenza totale, che poteva diventare definitiva. Buonasera a tutti e grazie per essere qui. Grazie a chi ci ospita e ha organizzato la serata. Quello che avete appena sentito era un pezzo, un estratto di un racconto che si intitola Sconfinare. Bene, buonasera, mi associo a Pericle nei ringraziamenti e grazie per essere qui. È un onore e un piacere per me presentare insieme a Pericle questo libro e, come avete sentito già da queste prime pagine, contiene moltissimi stimoli, moltissime, potremmo definirle aperture, dal mio punto di vista, verso un tempo che potremmo definire sospeso. Perché se c'è una cosa che mi ha colpito in questi racconti è la capacità che ha
Periche Camuffo, di confermarci un talento che era già evidentissimo nei libri precedenti, ma qui nella forma del racconto che, per inciso, chi frequenta la letteratura lo sa, insomma, è lì che si misura uno scrittore, lo dicono tutti, insomma, no? Uno scrittore bravo, uno scrittore che sa scrivere, uno che sa scrivere buoni racconti, perché te la giochi in poche pagine, e questa è una capacità che hanno gli scrittori davvero di talento. E devo dire che sono, appunto, ancora una volta rimasto molto colpito da questa capacità veramente rilevante di Periche Camuffo di scrivere racconti. Sono pochi quelli che sanno scrivere racconti belli, Periche Camuffo è uno di questi. La frequentazione del tempo mi ha colpito, perché in fondo c'è sempre, o spesso in questi racconti qui, una sorta di presente piegato in avanti e in indietro, non sai mai a che altezza della linea del tempo ti ci trovi, insomma, no? C'è moltissima voglia di futuro, no? L'abbiamo già sentita, per esempio, questo mettere il dito nella carta e sognare un mondo che è ancora da visitare, ancora da vedere, no? Però poi c'è questo passato che ti viene a cercare, no? Come abbiamo sentito, c'è un passaggio in questo racconto che mi ha colpito anche la prima volta che l'ho letto, insomma, no? Cioè questo preparare la valigia pungeva il mio viso, no? È un'immagine magnifica, no? Chi non si è sentito così da bambino, no? Per esempio, di fronte all'ineluttabile, no? Al dovere dei genitori che devono andare, no? E tu è un dovere che fai fatica a capire, no? Quando toccherà a te poi magari lo capirai meglio, però finché sei piccolino lì è difficile distinguere tra dovere e abbandono. Ecco, in questi racconti qui, per esempio, questa è una cosa che torna spesso, insomma, questo senso del lasciare, dell'essere lasciati, del dover andare, ma anche il piacere di andare, perché sono racconti che esplorano, no? Sia altri mondi, lo vedremo poi, lontani, no? Sia il quotidiano. Poi io credo che Pericle sia stato bravissimo a fare una cosa che appartiene un po' alla nostra generazione, se vogliamo, ma non è un libro generazionale, è un libro che davvero è un libro senza età, no? Però chi è come noi, oggi si direbbe un baby boomer, no? Un nato negli anni 60, in questo libro trova moltissime cose. E trova soprattutto questa, come potrei definirla, questa agilità con cui Periche Camuffo sa andare a cercare quello che abbiamo dovuto dimenticare, quello che abbiamo preferito dimenticare, quello che ci è anche toccato di dimenticare. Ecco, è un libro che l'immagine che ho trovato scrivendo con gioia questa prefazione, perché è stato un onore, oltre che un'avventura intellettuale molto bella per me, è che è come quando da ragazzini si andava a vedere, andavamo tutti, no? A vedere la ruspa che costruiva la casa nuova. E a un certo punto questa ruspa, andando giù, trovava radici, le toccava, no? Scorticava le radici. E poi gli alberi, i ceppi venivano estratti da questi prati per far posto alle case. Ecco, questo libro qui fa lo stesso con moltissimi dei nostri ricordi più intimi, con molte delle immagini che abbiamo vissuto, e ci fa vedere come tutto quello che è capitato poi con molta velocità in questi anni è stato uno scavo dentro quello che siamo stati. Siamo stati modificati senza rendercene conto, siamo anche noi come quelle radici lì, no? Le ruspe della modernità, le ruspe della turboeconomia, le ruspe del tempo che purtroppo, no? Inevitabilmente va avanti, hanno graffiato anche le nostre radici, e restituire con eleganza e anche con forza poetica quella malinconia è un lavoro difficilissimo, e questo in questi racconti qui a Pericle è riuscito in maniera magnifica. Dunque devo dire che è un libro davvero importante da questo punto di vista, ma non solo. La prima domanda che ho appunto per Pericle è: in fondo perché ti sei concentrato spesso, no, in questi racconti su dei personaggi realmente esistiti o inventati, non lo vogliamo sapere, no? Probabilmente sono questo e quello, no? Come ogni buono scrittore fa, perché hai voluto mostrarceli proprio in questo atto quasi quasi, insomma, del ricordare, a volte con commozione, a volte anche con fastidio, no? Come se fosse difficile affrontarlo questo ricordo. Questo è un libro che
che ti conquista proprio per questo, perché ti fa sentire davvero quanto è difficile misurarsi anche con le gioie che si sono solo sfiorate, per esempio. Ecco, è una scelta che mi ha colpito molto. Non un secondo, no? Sì, grazie per le parole di introduzione. Poi insomma, ha anche scritto la prefazione per quello. Poi quando io presento il suo libro non ci scambiamo queste parole. L'idea del libro, poi non so se è uscita, era quella di dare uno sguardo critico, perché è schierato, nei confronti della modernità, della nostra modernità, quella degli anni 2000, insomma. Infatti il titolo Compro oro, pago in contanti è un titolo preso da un fenomeno che è uscito quando una decina d'anni fa, ha iniziato ad uscire, penso, certo, 15 anni fa. E per cui questo già il titolo voleva marcare il fatto che il libro guarda all'interno del nostro contemporaneo. Però non potevo guardare la contemporaneità senza guardare il passato, perché lo sguardo che ho io adesso sulla modernità è figlio di quel percorso. Per cui va benissimo il fatto che il racconto, quello che ho appena iniziato per la parte del racconto, sconfinare, riguarda un episodio, una sensazione di un bambino, che poi il racconto si avanti, ci saranno per le considerazioni invece dell'uomo adulto, e arrivare a guardare e leggere in maniera critica reale voleva dire necessariamente passare attraverso ciò che quel reale ha in qualche modo cancellato, perché essenzialmente o che ha modificato in maniera significativa, e capire anche come poterlo scrivere. Quindi mi è sembrata una buona scelta narrativa, mescolare un po' queste cose. Il libro è diviso poi in sezioni, c'è una che riguarda in maniera più specifica una parte gradese, se vogliamo. Io non nomino mai Grado, ma chiamo sempre l'isola perché mi piace di più, voleva fissarsi nel libro gradese. E poi ci sono vari altre cose. Sì, è una delle cose che volevo dire, e quindi l'hai già anticipato tu. C'è Grado in questo libro, ovviamente, anche se la si riconosce, no? Anche questa è un'operazione che mi è piaciuta molto, non è mai nominata, come dice Perche, però poi piano piano, un po' alla volta, viene fuori, ma potrebbe essere anche qualsiasi altra isola, no? Un'isola abitata da una certa stagionalità, diciamo, no? C'è questa estate in cui questi personaggi sostanzialmente spesso lavorano, no? Quindi non se la godono, no? Diciamo, lavorano alla felicità altrui e poi d'inverno se ne vanno, partono, no? O vanno a fare a loro volta i turisti, oppure vanno esplorando con altre parti del mondo, no? Però è anche un'isola che secondo me in questo libro rappresenta quello che in fondo è abbastanza intuitivo in tutti noi, insomma, no? La nostra vita è un'isola, sostanzialmente, no? Siamo circondati da un mare di cose sconosciute, siamo circondati da un mare di ricordi, siamo circondati da un mare di progetti che forse realizzeremo, forse non navighiamo, no? Fuori da quest'isola. E incontriamo persone, no? Leggevo un articolo un po' di tempo fa che alla fine nessuno di noi è in grado di calcolare quante persone vede, no? Però le persone che incontriamo, che sono significative per noi, sono già di meno, e avanti di questo passo. Allora ecco che anche noi, tutto sommato senza rendercene conto, la costruiamo la nostra isola, no? E poi ed è abitata da personaggi che conosciamo bene. Nel caso di questo libro qui, un'altra delle cose che mi ha colpito tantissimo è che ognuno di questi personaggi che sta dentro quest'isola, che potremmo definire Grado, ma è l'isola del mondo, della vita, no? ha delle vicende piuttosto particolari, no? Che potremmo definire per certi aspetti feliniane, no? Quasi, per altri aspetti rock, per altri aspetti ancora esplorative, no? Ci sono due ragazzini che a un certo punto decidono, no? Di andare dall'altra parte del mondo partendo da Grado con un canotto, dei biscotti, no? È uno dei racconti che mi è piaciuto tantissimo, mi sono piaciuti tutti molto, ma quello lì mi è piaciuto tantissimo,
perché mentre si imbarcano, no? vanno verso la fine dell'infanzia, no? Poi c'è anche un altro momento bellissimo che ci mostra come Pericles sia stato bravissimo a raccontare, come dicevo prima, il mondo per davvero, quando due ragazzini, che potrebbero essere gli stessi o altri, non importa adesso, no? Sfidano le famiglie e attraversano il ponte, che potremmo pensare quello dell'isola della Schiusa, no? E vanno di là come se andassero a Berlino Est, a vedere un mondo che non si poteva vedere, a dimostrazione che è proprio vero che ogni luogo è mondo, no? E c'è anche molta, diciamolo pure con un termine che può essere anche impegnativo, in questi racconti qui, per le figure che sono narrate c'è c'è una compassione severa, lo definirei, no? Cioè c'è molta empatia verso questi personaggi, ma come diceva anche prima Pericles, è un libro che prende posizione, schiera, insomma, dà anche mai dei giudizi, però fa vedere i risvolti delle scelte più o meno, come dire, congrue, giuste che si fanno. Per quanto è stato difficile, per esempio, prenderli in mano questi personaggi, alcuni conosciuti da te, credo veramente, altri frutto dell'invenzione narrativa, no? Non è un lavoro semplice, è davvero grave un'isola così ricca di personaggi, perché davvero c'è una carrellata magnifica, insomma, no? È straordinaria, dal playboy al soldato, diciamo, no? Che viene dai Balcani a lavorare a grado, a fare la stagione, come dicevamo c'è davvero un mondo che si affaccia e dentro un'isola piccolissima, se vogliamo. I personaggi, sì, alcuni, forse per parecchi personaggi potrei mettere vicino al titolo il nome e cognome, no? Ha il nome e cognome, però quel nome e cognome sarebbe un po' stretto, perché qualcuno che li ha incontrati potrebbe riconoscerli, non dico di no. Ma come ogni scrittore, tu sai anche molto bene, un personaggio è un insieme di vari personaggi, no? che incontri, ne costruisci un altro, è come costruire una maschera. Che da un personaggio ti piace il sorriso, dall'altro un altro modo di camminare, metti insieme queste cose. Quindi io mi sono molto divertito in questa composizione. Si sente molto, questo è bellissimo. Questa composizione di queste maschere è come se fossi stato il mangiafuoco che mette a posto tutti i burattini, no? e gli fa fare quello che vuole. Non per un delirio di onnipotenza, per modo di dire. Però mi dava questo senso di voler creare questi, e poi farli muovere anche, no? All'interno di una scenografia che può essere più o meno reale. E questa è la cosa bella della scrittura, penso di ogni arte, ma nella scrittura e penso nel teatro siano cose molto belle, come sai, per frequentare sia l'uno che l'altro. La costruzione del personaggio era molto importante. Certo, grado, mettiamolo così, è molto facile pescare personaggi un po' particolari. Perché ci sono andati fulminati, insomma, come hai detto tu, la stagionalità dell'isola che ti travolge, no? Ti passa sopra, non è che ti passa sopra come una carezza, ma come ti prega, ti ara fino alle ossa, poi quando ne esci, che è settembre, ottobre, quando è, insomma, non sei più come prima. E questo dà, in alcuni, tutti, può cominciare a piegare gli equilibri. Quindi diventa, era facile cercare dentro in questi personaggi conosciuti, non conosciuti, con questa l'importanza relativa. E proprio il discorso che facevi, no? Il ritorno, non è l'isola, chiamiamola l'isola per quello che è, non volevo paragonarla, non so, alla campagna di Pavese, capito? Non è un ritorno a un ambiente aurorale, mitico, no? Vestito attraverso una lettura simbolica per arrivare poi a qualcosa. Non è questo, anzi non è per nulla salvifico, è che si ritorna per salvarsi, forse si ritorna per capire che non ci si salva più, che non è più possibile salvarsi. Sì, questo si sente in molti racconti e direi che è anche uno dei fili di questo libro, insomma è un libro che ci mostra, credo, davvero con una delicatezza sorprendente, ma anche con la giusta ferocia, no? Quello che siamo diventati senza rendercene conto, insomma, no? Perché una delle truffe che fa il tempo, e questi personaggi sono intrisi di queste truffe qua, è quello che ci cambia senza dircelo, no? Cioè ci ritroviamo tutti al di là di qualcosa e i processi, chiamiamoli così, no? Della vita
ci hanno modificati. Come diceva Pericle, siamo alla fine della stagione, no, hai le ossa, come avevi detto, cioè, no, ti ribalta le ossa, figurati il tempo, no? Quello che può fare. Ma c'è molta poesia in questi racconti qui, è una scrittura molto che secondo me ha un impasto poetico molto forte, anche se Pericle usa sempre una prosa molto asciutta, molto, molto controllata, molto misurata, ma e questi sono pregi, no? Non è che è una prosa nuda, è una prosa molto ricca, molto poetica. C'è una cosa che mi ha colpito molto in questo libro, e c'è un attimo fantastico, no? Ce ne sono molti, devo dire la verità, ma ce n'è uno che mi ha colpito davvero, perché credo che potremmo anche dire di grado in questo libro molte cose, ma c'è un'immagine fantastica che viene a un certo punto quando uno di questi personaggi, insomma, muore nell'ora buona dei pescatori, no? Che è credo che sia un'apertura poetica straordinaria, no? Cioè esiste questo aspetto della vita. Ecco, questo è un libro che ti mostra quello che nell'ora buona dei pescatori, quindi quando i pescatori prendono pesci, quando sono felici, no? Qualcun altro muore in realtà, no? Sulla terraferma, in un altro posto del mondo. E siamo sempre confrontati con questa dimensione doppia, no? La nostra felicità è sempre fragile quando noi siamo capaci di voltarci e guardare gli altri. C'è molta empatia, no? In questi racconti. Credo che sia stato anche abbastanza doloroso in certi momenti, credo, no? Sì, doloroso nel senso che quando cerchi, come dicevi tu, no? Quando butti giù la penna, no? La scavatrice, poi le radici in qualche modo non sai dove va giù questo metallo, quanto profondo va, e per lui qualcosa rovina, qualcosa porta via, no? Lascia quelle ferite sulle radici che noi vediamo, a volte esce anche del libro, c'è qualcosa, vengono toccate in qualcosa di vitale. Per cui c'è sicuramente questo, quando inizi un percorso di scrittura lo devi mettere in conto e sai forse che è anche una delle cose belle della scrittura, ti porta sempre, quando chiudi il libro che l'hai finito, queste ferite le vedi addosso, non te le senti, magari gli altri non le vedono, però le senti e sai che sei passato attraverso un'esperienza che ti ha formato, che ti ha cambiato. Per cui io adesso però ti leggo Certo, un piacere. proprio sulla stagionalità, quello esame ma questo sulla stagionalità. Il titolo è Senza orario, senza bandiera, il titolo è chiaramente rubato al primo disco dei New Trolls, che è del 1968, non so se avete mai sentito, ma è molto bello. Poi i New Trolls poi sono diventati altri, insomma, quel disco era sorprendentemente bello. Qualcuno di noi ogni tanto lo incontrava, per caso incrociava le traiettorie del suo camminare nel mondo, nei vicoli d'Apa di Banco, nei valli aperti di Buenos Aires, in un minimo villaggio boliviano. Immagine netta e fuggente, che si fermava solo quando non poteva più far finta di non averti visto. Ma erano incontri strattonati dalla fretta, dalla sua fretta. Mentre parlava, non riusciva a stare fermo, i suoi occhi schizzavano addosso a tutto ciò che c'era intorno, alla ricerca disperata di una via di fuga, di un altrove da viaggiare. Ed è capitato anche a me uno di questi incontri, su un volo per Londra molti anni fa, dove lui andava sempre, finito il lavoro estivo, per tirare su ancora qualche soldo. Lavorava nei ristoranti, abbassava le esigenze, eliminava comodità superflue, risparmiava ogni sterlina, ogni fottuta sterlina che gli avrebbe permesso di vivere quel viaggio che intendeva fare. Io ero agli inizi dei miei vagabondaggi, iniziavo appena ad esplorare dei piccoli spazi quasi domestici. Ci siamo salutati a Victoria Station. Lui si tuffava in città, mentre io, un po' impaurito, avrei cercato qualcosa nel freddo di Bedford. Di qualche anno più vecchio di me, era l'unico che aveva continuato a fare la vita che tutti noi, prima o dopo, abbiamo abbandonato, per età, per stanchezza, per noia. Lavorava 6-7 mesi l'anno, lavori stagionali, si assicurava l'indennità di disoccupazione e partiva. Magari con più tristezza di un tempo, con più fatica, ma faceva lo zaino e andava. Ti accorgevi che se n'era andato quando non lo vedevi più passeggiare per le vie dell'isola, e ti accorgevi che era ritornato quando lo incontravi di nuovo. Era quello spazio
E quello spazio, tra andate e ritorni, si riempiva di racconti, di leggende, di stupori d'anima. Si diceva che avesse delle donne qua e là nel mondo, che andava a trovare, addirittura che manteneva. Si diceva poi che queste donne fossero diventate sempre più giovani, le bambine della Cambogia, o di qualche fumoso bordello asiatico. Si dicevano molte cose, che sono diventate, negli anni, polvere di silenzio. Era rimasto fedele al suo sogno, ad una costrizione interiore che è stata anche mia, per un periodo, ma che poi ha inghiottito la sua propria voce ed il suo battere continuo sulla materia viva della mia esistenza si è trasformato in un rumore sgradevole e per farlo smettere mi sono dovuto fermare. Ma spesso, chiuso in casa nei lunghi pomeriggi d'inverno, che lentamente si stavano aprendo di luce, quando il mare si stiracchia e allarga le spalle al sole pallido, pensavo a lui ed ero di nuovo in viaggio in una cabina di un oleoso mercantile nei mari cileni, in uno scompartimento scomodo e affollato di un treno indiano, separato dalle fauci del mondo dal leggero telo di una tenda, aspettando di arrivare da qualche parte, nello scorrere dilatato e acerbo del tempo. In quei momenti una leggera tenerezza mi rammolliva le gambe. Quest'anno però è ritornato prima del solito. Qualcosa non doveva essere andato per il verso giusto giù in Sud America. Stava già male, molto dimagrito, lento nei movimenti, asciutto di parole. Poi l'ospedale, l'operazione, il silenzio hanno svuotato della sua presenza l'alba muta di un giorno di febbraio. Riferimento ai ragazzini che se ne vanno. E questo riferimento i ragazzini ormai non si riconoscerebbero più. È arrivata nella nostra classe, quinta elementare, come un raggio di sole che filtra dalle nuvole. Ha dato visibilità alla polvere che galleggiava nell'aria, l'ha resa immobile, l'ha fissata nei nostri occhi aperti di bambini. Ci ha fatto scoprire qualcosa che ci stava attorno, a cui eravamo avvolti, ma che non avevamo mai visto, mai in quel modo. È arrivata da Milano, dove suo padre si era trasferito molti anni prima per lavoro, dove aveva avuto successo, ma dove il successo era mai finito. Ha portato tra noi una lontananza che sapeva di mistero, di televisione, di qualcosa che aveva poco a che fare con l'isola. Nessuno di noi aveva mai visitato una città di quelle dimensioni. Avevamo dentro la consuetudine con il sogno innescata dall'orizzonte aperto del mare, dalla brillantezza del golfo. Era quello il nostro unico percorso di lontananza. E laggiù, dove cielo ed acqua si confondevano, penetrando l'uno nell'altro, non c'erano città, ma solo la vaghezza dell'ignoto. E verso quel tremore confuso di onde erano partiti l'anno prima Ugo e Ivan, a marcare un'appartenenza, a rivendicare un'origine di spirito e sogno. Erano partiti nel primo pomeriggio con un canotto a remi, un cambio di biancheria, lo spazzolino, qualche pacco di biscotti e l'Australia da raggiungere. A 10 anni i sogni non hanno dimensioni di tempo e di spazio, sono vicini, prossimi, poco più in là di qualche colpo di remo. Li ha recuperati poi la guardia costiera, alla fine della laguna, dove il mare si allarga e si fa scuro. Le montagne, a nord, chiudevano con la loro robustezza ogni desiderio di fuga verso quell'altro, verso qualcos'altro che non fosse il mare. Ogni radicamento in una realtà di terra e di sassi. Ed era al di là di quelle montagne che stavano le città, quelle vere, quelle grandi, quelle come Milano. Lei non era una di noi, non l'è mai stata. Non parlava il nostro dialetto e sotto il grembiule bianco con il fiocco rosa indossava vestiti di timida eleganza, di buona famiglia. Alla fine della scuola sua madre veniva a prenderla in macchina, mentre noi tornavamo a casa a piedi o in bicicletta. Nell'ora di ginnastica, la tuta rossa dell'Adidas le lasciava un balbettio di seni ed il culo alto che nella sua perfezione era per noi maschietti quasi simbolo religioso. Per quasi tutte le altre ragazzine della classe farsi l'amica era una questione di sopravvivenza, un'acquisizione di prestigio, un'uscita dalla periferia stantia delle loro vite. Per me, solo starle vicino durante la ricreazione dava senso all'intera giornata. Sostare per un attimo nell'angolo azzurro dei suoi occhi mi regalava un'immobilità leggera, un galleggiamento simile a quello della polvere che aveva illuminato entrando dalla porta del primo giorno di scuola.
Poi il sole dell'estate ha sciolto ogni legame, ogni neonata complicità, ci ha fatto esplodere come un fuoco d'artificio, brandelli di colori fiammeggianti nell'aria, isolati, ad illuminare un minuscolo pezzo di cielo. Alle medie, lei era al piano terra, sezione C, io al primo piano, sezione F. La lontananza, sbriciolata solo dalla pazzia del mio cuore nei pochi nostri incontri, mi dipingevo di distrazione, a nascondere l'imbarazzo, a zittire un amore. E poi, un pomeriggio d'inverno, al cinema Cristallo davano Spartacus. Dovevamo andare a vederlo, consiglio degli insegnanti. La storia appiattita sullo schermo era più facile da comprendere. La sala era piena di gente. E Marco, con cui ero venuto, cercava dei posti nelle ultime file, un po' per vergogna, un po' per pigrizia, ma soprattutto perché erano coperti. Non ti arrivavano addosso le schifezze di quelli in galleria, una pioggia muta di patatine, caramelle succhiate e spunti alla Coca-Cola. Le prime file erano per i secchioni e le caculo, e poi per me era troppo vicino allo schermo che non riusciva a entrarti negli occhi. Perdevi quello che accadeva alle sue estremità. Ma lei era laggiù, nel calore della terza fila, con i capelli abbandonati sullo schienale di velluto rosso, una lama d'oro immobile. Il posto vuoto accanto a lei aveva il segno di un invito. L'ho accettato. Le luci sono diventate buie, lo schermo colori e musica, io e lei qualcosa che non capivo. La sua mano sulla mia, una questione di calore e morbidezza. In un attimo, tra il respiro e il cuore, non c'era più spazio. È un racconto bellissimo e devo dire, quando l'ho letto sono ritornato davvero dentro un mondo che abbiamo visto. In questo davvero c'è una capacità anche fotografica straordinaria in Pericle Camuffo. Parlavi prima di Pavese, appunto anche della differenza tra l'isola, no? e potremmo dirlo, no? La casa in collina, sono due cose molto diverse, no? Non c'è archetipo qui, no? L'isola non è un archetipo, è un mondo. È un mondo anche che non conforta, anzi, no, sfida molto. Anche quello di Pavese in realtà, ma sono due cose molto diverse in effetti. Un'altra delle cose che mi ha colpito molto in questo libro è che racconta un'Italia di provincia, un'Italia potremmo definire secondaria, no? Che la letteratura italiana ha frequentato relativamente, insomma, negli ultimi anni un po' di più, ma per lungo tempo no? E anche quando l'ha fatto con esiti anche straordinari, penso a Tondelli, penso, no? Però sono sempre molto, molto più, potremmo definirli forse onirici, forse frizzanti anche, tra virgolette. Qui invece si fa i conti con questa difficoltà, anche con questa quasi impossibilità, no? Di uscire da questa provincia, ma che però molte volte mi è parso di capire che questo stare nell'Italia provinciale, che non è così, no, anzi di provincia, che sono due cose molto diverse, si trasforma in una forza, insomma, no? Poi nella parte del libro in cui tu, come io narrante, e anche nelle tue esperienze di viaggiatore e altri vanno viaggiando il mondo, hanno le spalle belle dure, insomma, sanno portare pesi, no? Questa poetica della provincia, diciamo, mi è interessata molto. Ci sono appunto molte corriere, no? Le corriere che da Grado vengono a Cervignano, per esempio, no? Dove Pericle Camuffo ha frequentato le superiori, dove io e Pericle Camuffo possiamo anche fare questo gossip, no? Questa caravana, ci siamo conosciuti a Cervignano, abbiamo passato la nostra prima, come dire, serata leggendaria, no? Girando per Cervignano di notte. Cercando l'ultimo bar aperto, no? Molta provincia, anche questo. Però anche questo sogno americano un pochino, no? Se vogliamo, come vivere in un posto sperduto dell'Ohio, dove però, come nelle canzoni di Springsteen, guarda caso, la storia succede là, no? Succede là, non succede nella quinta strada. Ecco. E cosa ha significato per te vivere nella provincia e diventare anche, secondo me, uno dei cantori più lucidi e più poetici di questa provincia, perché davvero credo che questo pezzo di terra ti deva molto per come l'hai cantata. Grazie, il cantore della provincia la provincia siamo
avendola vissuta, non puoi dimenticarla, no? Non puoi, è qualcosa che ti rimane addosso, e forse quelli di città strizzano gli occhi, rizzono il naso proprio perché quel qualcosa che ci rimane addosso loro lo sentono e forse lo invidiano, forse lo condannano, spesso l'hanno condannato, insomma. Forse un po' lo temono anche. Forse lo temono, certo, c'è stato sicuramente, è sempre stata una lotta fra provincia, anche la provincia nostra, qui la Bassa Friulana, e le città, no? Per conto Udine, Trieste, specialmente, poi insomma Pordenone faceva parte di una zona non è neanche nostra, non la vogliamo neanche. È un po' Veneto, è un po' New Wales, diciamo. Sì, è qualcosa che non riconosciamo. Sicuramente l'essere formato, come hai fatto giustamente riferimento tu, alla letteratura americana, la letteratura americana è quella di provincia, no? Da quella del beat ad altre, insomma, ce n'è parecchia. E secondo me le cose accadono proprio qui, le cose belle accadono qui, nelle province, non so, la provincia di Carra, per le province di Solojan, di Cheo o di altri, insomma. E questo, riportarlo lì dentro, è stato proprio forse fare i nuovi conti con qualcosa che non si era in questo modo dimenticato. Ed è una provincia, secondo me, la nostra, ma su tutte, molto ricca. Come hai detto bene, non è entrata molto nella letteratura italiana, anche quella che avrebbe dovuto essere, parlo della fase del neorealismo, è stata una letteratura cittadina, aveva dei forti riferimenti alle città, che guardava la provincia come, in maniera mitica, forse come Pavese, ma anche come, lasciamo stare poi o come luogo, no? Come fuga dalla città, luogo di coesione, non so, durante la resistenza, così via, per cui qualcosa sempre in opposizione, ma la città faceva. Qui la città non c'è. Infatti è vero, e devo anche dire che leggendo i tuoi racconti, ripensandoci anche oggi, credo che tu abbia toccato davvero il punto della letteratura italiana, l'ha frequentata poco la poesia, la provincia, scusa, ci sono state esperienze che per certi aspetti possono anche andare in qualche momento in fase con il tuo lavoro. Uno che mi viene in mente anche per la capacità molto evidente in te e in lui di mettere a fuoco questa amarezza, questa malinconia, Mastronardi per esempio, no? C'è questa cosa della provincia che è davvero anche il laboratorio della vita, e il luogo in cui si torna anche dopo averla tentata la fuga in Mastronardi, no? E qui molti di questi personaggi fuggono e ritornano, dicevamo prima, no? Tornano nell'isola o tornano nella provincia, esattamente come i personaggi di Mastronardi erano condannati a tornare a Vigevano, no? A questo microcosmo di Vigevano. Qui c'è l'isola, mi ha fatto pensare molto. E anche le contraddizioni, no? Palesi di questi personaggi, sempre sospesi tra desiderio e necessità di fare i conti con la vita, con le cose concrete, pratiche, no? E questo mi ha interessato molto, credo che è un lavoro molto bello sulla letteratura che legge la provincia. Però poi questo è anche un libro che viaggia altrove, l'abbiamo sentito, no? Ci sono molti riferimenti, c'è Barcellona, c'è Bangkok, poi ci sono tutti questi viaggi che hai fatto tu, di cui parleremo dopo. Un'altra delle cose che mi ha colpito molto, e l'hai citato tu, è questa tensione neorealista, che potremmo definire neorealista, no? C'è un ritorno, insomma, no? A occuparsi di questo. Ecco. Tu sei un critico letterario, insomma, sei un grande conoscitore della letteratura italiana e non solo. Credo che sia stata anche una scelta molto consapevole, insomma, di andare a fare un lavoro che riporta l'orologio della letteratura italiana contemporanea alle cose, potremmo definirle così, tangibili, insomma, no? Abbiamo visto molta letteratura ombelicale negli ultimi anni, no? Molta autofiction, qui c'è tutto tranne che l'autofiction, anche quando il personaggio, anche nei tuoi viaggi, no? Tu racconti sempre altro, è un reportage dell'anima quello che fai, no? Ecco, mi è piaciuto molto questo, ecco, quindi magari sarebbe bello anche come critico, no? Ci raccontassi un attimo questa scelta di essere, dal mio punto di vista, neorealista, che io ho trovato molto bella. Sì, fare il critico di se stesso diventa impegnativo, diventa anzi sconsigliabile, non riuscirei mai a farlo. Non so, l'unico critico,
è stato critico di se stesso, insomma, il Dante della Vita Nuova, per esempio, no? Che commenta, ma specialmente Savane, storico di storia del canzoniere, sono forse gli unici due esempi che mi vengono in mente. Ma certo, il neorealismo è un periodo che ha spezzato la letteratura italiana, non poteva essere altrimenti, uscita dalla guerra, l'Italia e l'Europa erano totalmente diverse, però diciamo che qui non c'è uno degli aspetti centrali del neorealismo, che era quello del farsi carico dell'esperienza e della sensibilità delle classi, no, popolari, in riferimento a uno schieramento politico che era il Partito Comunista. Però ci sono forse dei modi narrativi ripresi, cioè non c'è la testimonianza, l'autobiografia, sono proprio gli stratagemmi narrativi classici del neorealismo, perché dovevano raccontare e dare testimonianza di quello che era successo. Però se un neorealismo un po' più in là, no? O un po' prima, Pavese prima, ma anche dopo, no? Il Calvino dopo il Sentiero di Gerardo, no? E molti altri, hanno un'attenzione che a me è piaciuta molto, l'attenzione per i dettagli, l'attenzione per non un affogare nella psiche dei personaggi, che era successo prima, non so, da Svevo, e invece l'entrarci all'interno dei personaggi, ma per uscirci subito, lui per lasciare il personaggio all'interno della situazione descritta, però senza più il supporto dell'autore che gli legge la mente. In qualche modo, no? E questi personaggi sono lasciati a se stessi, vanno e qualcuno finisce bene, qualcuno finisce male, non so, io li metto e come no, quindi quei pazzetti che caricavi la molla, quelli che andavano avanti così. Questi a volte mi viene in mente questo come c'è il personaggio, lo metti e va dove va, dopo cade, arriva alla fine. Per cui il discorso del neorealismo, sì, mi piace, c'è un'attenzione, c'è stata, forse adesso un po' meno, ma c'è stata un'attenzione alla realtà minima. Tondelli l'ha citato sicuramente, io lo riporto, Tondelli qui, lo ricito perché quando è stato qui al PF di Muscoli, no, che è passato negli anni 80, negli anni 80, noi siamo stati prima però, no? Sì, è vero. Prima di Tondelli. Prima di Tondelli, siamo stati prima di Tondelli, e per cui Tondelli è anche un riferimento della mia narrativa, della mia formazione. Un riferimento generazionale, insomma, per noi, certo. Mi è piaciuta questa immagine, infatti è vero, questi personaggi a un certo punto vanno e poi cadono, molto spesso cadono, ma cadono con una dolcezza e una malinconia che c'è in questi racconti spesso, un'area che ricorda per me, no? Uno dei momenti più belli del giovane Holden, quando lui ritorna, insomma, vede torna a casa e vede la sorella che dorme, no? Con questa delicatezza incredibile, tutta questa avventura, no? E anche qui ci sono momenti in cui questi personaggi, un attimo prima di cadere, fanno i conti con la propria tenerezza, no? E questa è una cosa che solca tutto il libro, no? Ed è bellissimo perché potevano fare qualsiasi cosa, potevano essere degli eroi, potevano essere anche veramente fieri della propria diversità, no? Potevano essere anche in opposizione durissima con la realtà, invece sono persone che mostrano fragilità, no? Torniamo a quello che avevamo detto all'inizio, insomma, che la vita non è facile e questi personaggi la conoscono molto bene. Poi c'è questo libro organizzato in tre sezioni e ce n'è una invece che riprende alla fine, no? L'altro grande filone della tua attività letteraria, che è quella dei racconti di viaggio. Insomma, Pericle Camuffo è un grandissimo viaggiatore, ha viaggiato e scritto di posti lontanissimi, no? Australia, Patagonia, e quindi idealmente i due ragazzini che nel canotto provano ad andare in Australia ma vengono fermati dalla guardia costiera, no? Però invece il Pericle Camuffo ce l'ha fatta, insomma, è andato oltre, insomma, ci è arrivato in Australia. Il motore. Da buon uomo di mare, insomma, si è attrezzato a un certo punto, no? E quindi c'è questa parte. Però prima di arrivare lì c'è ancora una cosa che mi piacerebbe che tu ci raccontassi, ed è, l'abbiamo sentito prima, no?
questo primo amore giovanile, no? Poi c'è tutto o comunque questo primo innamoramento, c'è tutta una parte di questi racconti che indaga l'adolescenza, se vogliamo, no? Questo venire in corriera, no? Alla scuola superiore, stare in fondo alla corriera, questo essere già, scegliersi il posto dove star seduti era già un atto di ribellione, la musica, no? I primi concerti, i personaggi che incontravi ai concerti, no? E poi c'è anche questa cosa che la nostra generazione ha visto molto bene, insomma, a un certo punto noi siamo figli di una generazione che è arrivata subito dopo la grande, come potremmo definirla, l'onda lunga delle lotte politiche in Italia dal 68 al 77. Noi siamo arrivati là, avevamo 14 anni nel 79 e abbiamo visto per esempio l'arrivo di un'Italia diversa, no? In cui giravano molte droghe, per esempio, in cui stare fuori da quel riflusso, da quella delusione non era semplice. Alcuni di questi personaggi per esempio non ce la fanno, e qui c'è un'Italia di provincia molto problematica, no? Che non aveva neanche il conforto della metropoli, se possiamo definirlo così, no? C'è anche molta solitudine nei personaggi giovani, mi ha colpito molto. Sì, c'è tutto questo. Infatti volevo leggere una cosa che riguarda la seconda sezione, perché la prima si intitola L'isola, la seconda è al di là dell'acqua, un po' più in là, al di là dei ponti, no? Noi siamo così orgogliosi di avere quei ponti che possiamo buttare giù e stare da soli, no? Non tanto vorremmo, molti addirittura lo vorrebbero più spesso, e c'è anche un paradosso, vorremmo buttare giù i ponti perché non vogliamo la gente, però senza la gente non si vive, senza i turisti, poi c'è sempre vengono qua, non parlare, poi abbiamo sempre i ponti. Al di là dei ponti c'era una realtà diversa, che noi tutti abbiamo frequentato, certo, ma che aveva un po' i ritmi erano diversi. Ma da questa realtà volevo leggervi due racconti, ma ve ne leggo uno. Per raccontare sono di quelli, no, non ce l'hanno, qualcuno non ce l'ha fatta. Bullo. Ziggy Stardust sopra il letto, Bob Marley appiccicato alla porta dell'armadio. Gli bastava osservarli al mattino per trovare il coraggio di alzarsi. Uscire dalle notti in cui aveva deciso di parcheggiare i suoi 16 anni era sempre più difficile, una sorta di rinascita strappata con la forza, che gli apparteneva sempre meno. Ci aveva pensato più volte di rimanere là dentro, dove tutto era amalgamato in una quiete muta da grembo materno, un liquido caldo di mare, di zucchero, senza domande, senza risposte, solo il lento vibrare di branchie rosate. San Giorgio di Nogaro specchiava al sole la sua tristezza di cemento, senza vergogna. La bocca urlante del porto ricordava al paese il suo essere poco altro che un incrocio di vie, di carico e di scarico, mentre pezzi di mondo cadevano negli occhi della sua gente, scivolando dalle bandiere colorate di mercantili immobili, piangenti. Dal porto usciva l'eroina che friggeva le vene di tutto il Friuli, prima di essere tagliata e trasportata verso Treviso, Mestre, Padova, Milano. Lui era lì, tra cemento e desolazione. Viveva con la nonna, in una casa dove il paese si sbriciola, nella palude della laguna. I genitori lontani, andati, separati, la sorella scappata di casa a 14 anni. I suoi passi gentili li ricordava ancora, il suo sorriso da bambina sul volto da donna in miniatura. Aveva fatto di tutto per dimenticarlo. L'amore che li univa era diventato una preghiera lasciata a metà. Capelli lisci, lunghi, scuri, sulla pelle olivastra da indio, reggevano con tenerezza il suo volto asciutto, scalpellato, i muscoli tesi, potenti, aggrappati alle braccia da ragazzino. Sergio aveva un paio d'anni più di me, più di noi, matricola dell'Istituto Tecnico di Cervignano, ripetente, ma non ripeteva niente, mai, non lo sapeva fare. Tutti lo chiamavano Bullo, non ho mai saputo il perché. Durante la ricreazione fumava Marlboro, una dopo l'altra. Quando gli ho chiesto il motivo, mi ha detto che lo faceva perché voleva prendere il vizio. Poi, a metà del mio primo anno di scuola, è sparito. Se n'è andato senza dire niente, lasciando solo un banco vuoto che dopo un po' è stato sistemato vicino all'armadio, perché non desse fastidio,
togliendo a tutti noi il ricordo della sua presenza. Dopo qualche mese di Bulli non se ne parlava più. L'ho incontrato 3 anni dopo al concerto di Bennato a Grado, insieme ad un gruppo di amici con i volti traffitti dalla dipendenza. Appena mi sono avvicinato, mi ha subito riconosciuto, mi ha abbracciato, non ha detto niente, non rispondeva alle mie domande, alla mia voglia di sapere dove e perché se n'era andato, cosa gli era successo, che ne aveva fatto dei giorni e degli anni. Mi guardava sorridente, con in bocca le parole delle canzoni che riempivano l'aria salmastra e umida del libro. Poi si è girato e ha raggiunto i ragazzi con i quali era arrivato, lasciandomi lì, con la faccia sgombra dalla sua. Aveva addosso un sacco di rimbondizie nere, ci aveva fatto un buco per infilare la testa e lo indossava con una specie di poncio messicano. Sembrava felice. In un sacco del genere avrebbero raccolto, non molto dopo, i pezzi del suo corpo da indio smacellato dal treno, in una mattina sussurrata di nebbia. Sì, io credo che davvero questo è un altro paio di racconti, affrontano questa cesura generazionale di cui si è parlato davvero pochissimo, perché la nostra generazione, per dire, è rimasta lì sospesa tra la fine, come dicevamo prima, la trasformazione, diciamo, delle grandi utopie politiche e la Milano da bere. Noi siamo stati lì e lì noi ce lo ricordiamo, molti di voi anche, insomma, è passato molto dolore in questa nostra generazione, ci sono stati molti caduti, no? È un grande rimosso, sembra che tutto sia stato un battito di ciglia, ma non è vero. Salvarsi la vita non è stato semplice, no? Assolutamente. E questo libro ci restituisce quel tratto di tempo, no? Con ancora una volta, come avete sentito, con una compassione davvero notevole, e quindi a maggior ragione considero un libro importantissimo. Quelli invece che in qualche modo appunto ce l'hanno fatta sono andati poi a esplorare il mondo, alcuni, tu uno di questi, insomma, no? Com'è che sei diventato scrittore di viaggio a un certo punto? Non soltanto viaggiatore, no? Perché conto è viaggiare, vedere, no? Per poi bisogna mettersi lì e organizzare un materiale narrativo, insomma, così. Quando è che questa dimensione è diventata letteraria, diciamo? No, direi che non sono diventato scrittore di viaggio, non sono diventato scrittore viaggiando. Bello, questo mi piace molto. O perché ho viaggiato. Era più perché uno dei miei primi viaggi importanti, insomma, ma avevo sempre avuto l'abitudine di scrivere quando andavo in giro, delle cose che accadevano. Un insegnante delle superiori è stato per me, per noi, per lui che è compagno di scuola, no? Posso dire anche il nome, insomma, Paolo Strazzolini, che ci aveva, non so se ti ricordi, ci aveva detto, se girate tenete sempre, no? Scrivete quello che vi accade. C'era non di tenere un diario giornaliero, di oggi ho baciato quella, ho fatto questo, no, ma portare, no, a casa tutto ciò che nella scrittura, tutto ciò che ti viaggio entrare nella scrittura. Vabbè, è cominciato così alla fine, sono tornato a casa con il mio primo grosso diario, manuppone del viaggio, e ho capito che aveva una struttura narrativa e ci ho tirato fuori un libro, ho fatto il primo libro, un viaggio in Australia, e così sono diventato scrittore. Poi ho capito che potevo fare così anche dei viaggi minimi, non serviva andare da altre parti del mondo per fare, e questi sono viaggi minimi. Certo, torno all'isola, insomma, per camminare nell'isola per essere scrittore adesso. Questo sicuramente ancora adesso quando vado, giro, tengo sempre questi diari, mi piace molto, li conservo, illeggibili perché ho una grafia pessima, non so chi li leggerà, però speriamo noi, dai, sforzati. Mettiti al computer, tirali fuori da questa grafia. No, ho fatto. Sì, ecco, sì, nei momenti di noia. Nei momenti di noia. Sempre così dice, no, non faccio, per fortuna lo fa, per nostra fortuna lo fa. E ci sono infatti grandi. Lo pungono sempre, lo fa.
Gli ultimi 2 reportage sono usciti, anche se di anni fa, sono usciti in volume unico che trovate fuori, no? Nuova Zelanda e Patagonia. Per cui questa è stata la mia formazione sul campo. Sono diventato scrittore sul campo, non prima pensando di, no, non so, idee, ecco, comincio a scrivere per fare, no? No, anche lì si vede proprio la manovalanza della... È la cosa migliore alla fine, insomma. Bisogna avere, io credo, buone motivazioni, no? E poi farsi il mestiere, come si dice, no? Ovviamente c'è un'altra dimensione che in questi racconti viene fuori in maniera un po' meno evidente, che però magari per il pubblico può essere interessante, la tocchiamo un attimo, è quella che hai fatto anche un libro di inchiesta, insomma, no? Cioè, è tuo, delle inchieste credo più importanti e anche meglio documentate sull'affaire, diciamo così, Benetton in Patagonia, insomma, quindi Perché Camuffo, l'avete sentito in questi racconti, insomma, c'è tensione civile, c'è una grande capacità di guardare quello che la società produce nelle sue contraddizioni, quello che questo modello, potremmo definirlo così, di sviluppo che sembra apparentemente inarrestabile, no? Che sempre avanti, domani andrà meglio, domani avremo più oggetti, saremo più ricchi, in realtà non è così, no? Fa molte vittime, no? Fa vittime a San Giorgio di Nogaro, come abbiamo visto, ma fa vittime anche nei posti in cui le risorse naturali sono davvero preziosissime per l'industria turbocapitalista e dove i diritti dei nativi in qualche modo, no, impedirebbero al turbocapitalismo di andare a dire questa è roba nostra, no? Perché Camuffo si è occupato di questo, è un libro magnifico che mette appunto a confronto il diritto naturale degli indios sulla terra, no? Con, potremmo definirlo così, no? Il desiderio di possesso, di proprietà, per cui arriva qualcuno che dice noi abbiamo rogitato sulla terra che voi per millenni, no? avete sempre usato senza nemmeno sapere di chi era. Quindi tu hai fatto anche questo, insomma, quindi siamo di fronte anche a un'esperienza molto multiforme, no? È tutta di altissimo valore, racconti, reportage, letteratura di viaggio. In fondo a questo libro ci sono appunto racconti che sono ambientati tra la Patagonia, di cui ti sei occupato, l'Australia, una grandissima attenzione anche per la cultura nativa aborigena, uno dei pochi in Italia davvero a occuparsi di questo a questo livello, la poesia, no? Aborigena, quindi cose di altissima rilevanza anche, diciamo così, civile oltre che culturale. Quindi magari se vuoi ci raggiungiamo un brano da questa sezione molto bella che appunto ci porta in tutt'altro luogo del mondo, ma in realtà c'è un cerchio che si chiude e poi vedremo dove. Il libro su Benetton in Patagonia, questo qui, è uscito l'anno scorso, ma l'abbiamo, a causa del lockdown, l'abbiamo presentato domenica al Festival Vicino Lontano a Udine, è scritto assieme a Monica Zornetta, una giornalista di Treviso. L'ultima sezione è dedicata proprio al viaggio, si intitola Sguardi in cammino. Vorrei fare accenno, non vi leggo niente, ma giusto per parlare della terza parte, la terza sezione, in cui, ecco qui forse il dovere civile, sono raggruppate delle storie che ho raccolto parlando con i migranti, i primi migranti afghani, pakistani che arrivavano a Gorizia, mi hanno rilasciato le loro storie, ne ho messe alcune qui perché anche questo è uno sguardo sulla nostra contemporaneità. Per cui io volevo chiudere con un piccolo racconto che riguarda la Patagonia, così ce ne andiamo fuori dall'isola, non rimanere sempre nella sabbia e nella paura. Il titolo è L'Atrocita. L'Atrocita è un piccolo treno che è a scaltamento ridotto, che ormai è un treno turistico, ma fa durante l'anno anche ancora il servizio che unisce Esquel, due piccoli paesini della Patagonia argentina. I vagoni sembrano non reggere gli strappi del vecchio locomotore Baldwin quando spinge sulle rotaie a scaltamento ridotto per uscire dalla piccola stazione di Esquel.
Le vibrazioni del ferro e del legno salgono dai piedi, entrano nel corpo e fanno rimbalzare le ossa su se stessi. Turisti appiccicati ai vetri sporchi dei finestrini che incastrano le macchine fotografiche in ogni piccolo buco di cielo e di luce. Ma non serve a niente, devi avercelo dentro questo vecchio espresso patagonico, devi trovare al suo interno il lungo binario che racconta di viaggi sconosciuti, fatti di silenzio e lacrime e paure, legate dagli anni che consumano ricordi e di induriscono la pelle, che segnano le mani di calli e di terra. Devi riuscire a fare silenzio, ad ascoltare il tuo viaggio, a fare in modo che diventi non qualcosa che stai cercando o verso la quale stai andando, ma qualcosa che sei. In qualche modo devi esserci già salito su questo treno per riuscire a ritrovarlo sotto l'adesivo della pubblicità che lo annuncia come un paseo per il paesaje del tempo. Le poche case attorno alla stazione sfumano tra gli alberi e si fanno più rari e diventano foglie d'erba che si aprono nello spazio muto macchiato solo dalle facce di bambini sporchi che salutano il treno, ombre di polvere e di fumo. Seduto sul pianale di legno del vagone, all'aria e al sole, come Jack e Neil a tagliare la mente, soffocato dal fumo grigio e denso di questo spirito del suo, le ande quasi a portata di mano, i fiori vicino ai binari da toccare con i piedi, una ragazzina dalla faccia d'oro e di luce, una corta gonna bianca, che il vento solleva con delicatezza, scorrendo sulla pelle tesa delle sue cosce, regalandomi centimetri di sonno. Direi che se avete domande, ovviamente Pericle è ben felice di rispondere, insomma, e poi insomma, vi autograferà volentieri. Compro oro, pago in contanti anche i suoi altri preziosi libri che sono poi lì all'ingresso. Quindi se avete delle domande, Pericle è felice di rispondere. Su Grado, su Cile, su di lui. Su Grado, no? Certo. Allora, siccome mi piacciono tantissimo i tuoi racconti, il tuo ispiratore, secondo me sono scritti, come hai detto tu, benissimo, c'è quasi una prosa lirica alle volte, però quando finisce il racconto ti resta sempre qualche nostalgia dentro, qualche malinconia. No? Volevo sapere se era solo la mia impressione da lettore o se eri consapevole di questo andamento, da una prosa quasi lirica a un retrogusto un po' amaro. Sì, rileggendoli la trovo anch'io, mentre ma anche scrivendoli, cioè a me piace quando leggo un libro, un racconto, quando chiudo faccio, ti dà questo, che ce l'hai dentro, non ce l'hai, però ti lascia qualcosa. Sì, a volte, però non sempre lo costruisci, no? A volte riesci, a volte invece speri di esserci riuscito, ma sono contento che, insomma, comunque quello che ti ho pagato per queste cose, Sempre così. che sia che tu abbia visto dentro questo, insomma, sì, è una cosa che quando viene trovata mi fa piacere. Ti confermo che, come dicevamo prima, c'è questa cifra inquieta alla fine che ti colpisce sempre. Infatti sono racconti dai quali esci sempre un po' toccato dal profondo, sì, effettivamente, anzi molto toccato dal profondo. Questa è una delle cose che anche secondo me fanno davvero la cifra di Pericle famoso come narratore. Insomma, non c'è nulla di scontato mai e neanche di confortante, insomma, nel senso astuto, diciamo così, furbo, commerciale del termine, non è letteratura, non è entertainment. Bene, se non c'è altro io vi ringrazio per essere qui. Un attimo che Simone, degli editori, vuole salutarvi e vi saluto e vi ringrazio. Allora, io devo solo dire una cosa, che realmente siamo in un covo di rivoluzionari in questo momento, perché ci sono dei narratori e amici rivoluzionari che
potrebbero lecitamente lasciare le loro parole sui libri e invece continuamente si scambiano presentazioni reciproche ed è una cosa molto bella e interessante. Abbiamo sentito Maurizio presentato da Pericle 2 settimane fa, più o meno, non ricordo bene, a Giassico, per la sua ultima plaquette di poesia. Stasera Maurizio invece che si presta a presentare Pericle, ma questo è già successo in altre circostanze, l'anno scorso, eccetera. Poi ci sono degli amministratori rivoluzionari che addirittura investono in cultura e per noi operatori culturali professionali questo è una grande boccata d'aria. Poi ci sono dei cittadini rivoluzionari come Orietta Masin che decidono addirittura di organizzare con il supporto degli amministratori rivoluzionari delle rassegne culturali, dei festival, delle mostre e così anche come Vieri Peroncini che invece lo fa ad Aquileia insieme ad Antonello Bifulco. E poi c'è un pubblico rivoluzionario che decide di venire a passare un giovedì sera con 70 gradi di temperatura all'interno di una sala perché giustamente invece di rimandare l'iniziativa si è preferito farla al chiuso per evitare di farla saltare. E quindi il nostro grazie, il mio e di Patrizia Ruggero che è l'altra parte di Q2, un grazie enorme a tutti voi rivoluzionari e quindi se avete ascoltato una presentazione interessante fatelo un altro gesto rivoluzionario, comprate un libro e sostenete l'editoria indipendente. Grazie. Sì, compratelo anche perché come dicevamo all'inizio, ma tenevo anche a chiudere con questa citazione, perché credo che in questo libro c'è davvero molto di noi tutti, ognuno può trovare qualcosa che lo ha riguardato e credo che Pericle l'abbia detto in un modo veramente poetico, bellissimo, lo leggo da qui, riferendosi appunto a quello che dicevamo prima, all'isola, credo che si riferisca poi in fondo a tutto il genere umano, quando ci dice perché noi qui siamo fatti così, cerchiamo l'imbarco sempre, perché laggiù dove il cielo e l'acqua si incontrano che abbiamo gettato i nostri sogni. Credo che basti questo per comprare davvero un libro magnifico come Compro oro e pago in contanti. Grazie a voi per essere stati con noi e un applauso davvero di cuore a Pericle Camuto. Benissimo a tutti, compratelo perché non è stato nessuno.